Andiamo a guardare un po' di TV Sì, sono qua sotto Tocca a registrare Black Ops 1 Bella ragazzi, io sono Zanzo e oggi finalmente siamo arrivati su Black Ops 1 Grandissimo Black Ops, il primo gioco che mi ha buttato nel mondo zombie Perché è stato grazie a Black Ops 1 che ho scoperto questa modalità Ci ho nerdato l'impossibile, quindi ore e ore su mappe tipo Five, Moon C'è proprio Shangri-La, c'è proprio delle cose assurde Per oggi siamo su Tutti Contro Tutti, non siamo sulla modalità zombie Tutti Contro Tutti su Black Ops 1 Non vi spoilerò nulla della partita Anche perché ho appena finito di registrarla Sto registrando la intro dopo aver giocato la partita Vi ricordo un like Che fa sempre bene, fa sempre star bene me, fa sempre star bene me Un commento qua sotto, lasciate scritto qualsiasi cosa Mi piace, non mi piace, fa schifo Date all'ippica E soprattutto passate dalla pagina Facebook Vi lascio il link in descrizione Mettete mi piace perché resterete aggiornati su un possibile contest Che farò al raggiungimento dei 1000 iscritti qua su YouTube Ve lo ricorderò anche nel prossimo video Passate anche dalla mia pagina Instagram Dal mio profilo Instagram E seguitemi Perché vi aggiornerò in tempo reale Soprattutto quando andrò a Games Week 2014 a Milano L'ultimo weekend di ottobre Le date non me le ricordo Magari vi lascio il link qua Per andare sul sito Visto che è stata aperta anche la vendita dei biglietti Non vi rubo altro tempo Ci vediamo in partita Perfetto Nuketown Stavo creando la classe Non ho manco visto che mappa è uscita Perfetto Nuketown qua Ci sarà la merda più totale Sicuro Lo so già Lo so già Quindi su Nuketown si gioca di silenziatore Quindi Possiamo provare Oggi è domenica Domenica Volano 7000 bestiemi E sta domenica Guarda uno scandalo Sì sì È domenica mattina Incredibile Sono svegliati domenica mattina Dobbiamo pensare solo alla missione Anasso La vediamo Perfetto E la stordiscono a nastro Vai la Doppia Loro si stanno picchiando Sono arrivato io Con molta calma Là Eccolo lì Gente che gioco con le claim Mamma mia Vergognatevi Voncioni Schifosi Laidi Oh Mamma mia Scandalosi Se loro le attirano i coltelli Guarda Cioè Una bella granatina Lì dentro Ehi là È nato uno lì E la madonna La cattivera è di questo E' bravo però Il nemico sta disturbando il radar Aereo spia nemico sopra di voi Aereo spia nemico in arrivo Radar disturbati Dai oh Io non uso mai il coltello Non lo uso mai Sono un coglione Guarda che preciso Il famas qua Guarda lui Oncione Oh Dai oh Mi ha rubato la kill Fammi rinascere Eh figuriamoci Eh però è morto Ehi Ancora Cosa sta succedendo Ma l'avevo perso Completamente di vista Il nemico sta disturbando il radar Aereo spia nemico sopra di voi Vado a metterci qua Bella Oh No Non è morto Aereo spia pronto Oh Eh no è bello Il nemico sta disturbando il radar Sta succedendo Aereo spia pronto Mamma mia quello là Aereo spia nemico in arrivo Aereo spia pronto Aereo spia alleato in arrivo Aereo spia pronto Oh quello là mi secca sempre Incredibile Aereo spia pronto Bella Bella Che mi passi davanti Grandissimo Sei il mio nuovo idolo Allora Io l'ho chiamato 700 Aereo spia Aereo spia nemico sopra di voi Qua C'è nessuno Al fortempo sono passato in vantaggio Lui mi accoltella Eh lui è quello Aereo spia disponibile Il nemico sta disturbando il radar Aereo spia nemico in arrivo Aereo spia disponibile Aereo spia disponibile Daie daie La Nascimi lì Bravo La Nascimi lì Bravissimo Speriamo il cobra a caso Dai No ma coltellato C'è un miliardo di punti di vantaggio La La doppia Così Mamma mia La chiude con una doppia assurda Mamma mia Mamma mia 3011 273 di rateo Anche Black Ops 1 Viene chiuso con una vittoria assurda Chiudo velocemente il video Pagalmeno edito E carico tutto Così ce l'avrete per mezzogiorno e mezzo Circa Forse un po' più tardi E vi ricordo Spolliciata manetta Come il precedente episodio Che è andato benissimo Così Andrà bene anche questo Prossimo appuntamento Domani Che è lunedì Con Mv3 Lasciatemi tanto i like Commentate qua sotto Scrivendomi Se volete vedere altre cose Su Call of Duty Piuttosto che su altri giochi Vi ringrazio Un saluto Bella Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Grazie a tutti.